Lei dovrebbe essere sotto, togli tutto, togli tutto, togli tutto Ok, oh, le ha presi, le ha presi, le ha presi, le ha presi, vado, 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 vado Vai, vai, provaci L'ho persa, no, eh, dovevi passare dall'altra parte, te l'avevo detto No, ragazzi, che fail, che fail, aspetta Te l'avevo detto Aspetta, no, no, ma non è morta, ma non è morta Ma ti persa, non puoi andare, non puoi andare adesso Oh, il Shiftad che non ti ha visto, hai ancora la possibilità Sto andando, sto andando, sto andando Sto andando, ma io, ma io Corona, non se l'hai tolta Non se l'hai tolta, non se l'hai tolta O se l'hai rimessa, non lo so No, no, non ci riuscirei mai Non se l'hai tolta Ma come facciamo No, aia Non fai di uccidere, scappa via, scappa via Scappa via, aia Ormai ho avviso con le head, il bello C'ho il totem, ho tolto il totem Non c'è un altro, metti in un altro Cappa, io mi nascondo Dai che sei invisibile Ho tappata, via, via Ci siamo fatti sgavare, eh Non sa che sono io, però Sei invisibile, scappa Eh, ma chi ha il guanto, secondo te, scusa Dai, perché abbiamo pollito